Vincere però! Ma se tu mi hai fatto così, mi fanno! Ma frasi... Oddio! Io dico... Betir und Gemaili! Ah, amico! Sono un toro qua! Te l'ho detto! 1-0 Ma è normale, dai! In gioco sempre io! Questo uno lo so! Uno scemo l'altro... Fili e Yannick Bastardo, ma Yannick non c'era! Non l'hai visto! Sì, già! Mi può vedere! Ti vede! Dai! Sei un bastardo! Antonio Marchesano e Adrián Guerrero! Sei un bastardo! Sì! Oh, ma frasi, troppoletto! Oh, ma non mi spingere però! Ma se mi hai fatto così, mi hai fatto! Ma frasi, non so di dire che cazzo è! Non so di dire che cazzo è! Non so di dire che cazzo è! Tosin e Willian Gonto! Tosin? Tio! Assam! Tio! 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 MioKA Dio, mamma, ma non ho visto molto bene a Vini! Il camp che vuole, no, dai? Ma che culo, no? Ho dieci anni, quasi, lo dici, lo sai?